Questa mattina mi sono svegliato Di sovrassardo come un bebè Ho fatto un sogno simpatico e strano Ora mi spiego e perdimi Ho giocato tre due alle 8, 25, 68 Quella che stiamo mettendo su è una sceneggiana Voi siete il fratello del protagonista che sono io E proprio quando dopo infinita avversità vi siete rincontrati Voi infame vi rubate la moglie Avete esperienza? Lo faccio sempre! Lo fate sempre! L'attore di sceneggiata Debutai all'età di tre anni al teatro Trianonna Pascio Fulcille Poi fui trasferito al sangue Dopo il quartiere aveva amore tragico E una figura che aveva scannato Si erano fatte una mantiva eredica E la sua stessa è stata già tutta fuori E chiedi una sua cinematografa Come striscia O fatalità Nooo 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 Non lo farò mai più Quell'altro mi ha presa con l'inganno Tu sei l'unica per me Tu E come posso prenderti ora? Ci racconti io ti perdono Però tu mai la prometterà Ma non guarderai mai più Ma non penserai mai più Guarda la donna Eh? E' un misto Ma che ne deve Che si deve fare di suora questa benedetta donna Ma guarda un pochettino Ma ci divente un po' Uno non è padrona E fa che la capua Io ti so fidanzata Se il signore è capo a tu Ma non so Mugiere Voglio fare quel che va a chi Io Si legami giù I morti La coppetta Oh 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 Ma sedono Puppa Puppa Dentro la trenta O potresti sbagliare Ma potresti abbracciare Ma potresti vassare Ma potresti scusare No vedi ma non lo fò E niente un po' Tu guarda a chi vuoi E guarda a chi vuoi E guarda a chi vuoi Ma siamo Ma siamo Tu non hai campato Ho capito? Datemi l'attacco Ora siamo Vestitevi a tutto E perché? Ma vi dà scisa libertà Ma voi che non è stata Su su Splendida delizia Parc dell'eliquizia Cora molto posto Investizia La tropella Ilarità Ma voi che ti cita Ma è il rima Ma che lo faccia? Poi tutti i ritmi Ehi Guardalo a me Entro domani mattina Mi saprete incarcerato Non chiedetemi perché Ma voi che ti cita? No no qua dice proprio Non chiedetemi perché Ah Perché Ho capito ho capito Ho capito ho capito Datemi L'attacco Non chiedetemi perché Non chiedetemi perché Ma che? E perché Ah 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 E perché sto coro mio Pur non volendo Ma la testa purtollata Si è innamorata di mia cognata E mo seppure non è bello A giaccino da mio fratello Ma che? Ma che? Tutti i ritmi questa cosa Mi piace Ma non stai qua Fratello mio Stasi confusato Well So E alla seconda So Nan Co Tanto cielo Tanto cielo MDay Maddin AmOR Miii deveri Un Grazie! Chi! Chi! Ah! Ah! Ah!